Un gemellaggio culturale tra la città di cui era originario il nonno paterno, Pantaleone, e quella dove il rivoluzionario del tango è nato esattamente cento anni fa. Il web unisce, anche causa pandemia, Trani e Mar del Plata in Argentina, patria del ballo che è diventato uno stile di vita. Dall'una e dall'altra parte del mondo, il mondo di Astor Piazzolla. E' un figlio di questa terra, della nostra terra, della nostra città, le sue origini sono qui ed è chiaro che anche in virtù di quello che il tango, quindi il festival del tango, sta rappresentando per la nostra città oramai da tanti anni, al punto di diventare un po' quasi la capitale del tango in Italia, a Trani sicuramente fanno sì che questo connubio sia ancora più forte e giustamente molto sentito dalla città. La pandemia non ferma la voglia di musica nel segno del festival del tango di Trani e del suo celebre figlio. Siamo in un periodo di pandemia un pochettino più complicato, ma la pandemia dovrà finire, finirà e torneremo sicuramente a ballare nella nostra città come abbiamo fatto per tanti anni. Grazie a tutti.